Noi siamo birra morena, in una valle di tradizione agricola circondata da monti e sorgenti nascono le nostre birre, il risultato di una grande passione e costante impegno. Il malto che viene utilizzato per la birra morena Celtica Stout è un malto tostato, caramellato, quindi che ci darà le caratteristiche che noi desideriamo nel prodotto finito. Per quanto riguarda i lieviti, sono dei ceppi di lieviti selezionati che noi propaghiamo nella nostra azienda, quindi a partire da poche cellule riusciamo in volumi via via crescenti ad ottenere la quantità necessaria per la fermentazione industriale. Secondo ricetta, il malto d'orzo, il luppolo e l'acqua vengono miscelati a specifiche temperature per ottenere il mosto di birra. Il nostro lievito selezionato fermenterà il mosto, ottenendo alcol ed anidride carbonica. L'acqua impiegata rende le nostre birre di qualità perché è un'acqua sorgiva e purissima, che contiene le giuste quantità di sali disciolti. Noi abbiamo deciso di utilizzare solo i migliori malti. Ne esistono tantissime varietà, ciascuna varietà conferisce al prodotto una particolare caratteristica, un particolare aroma, colore, struttura, schiuma. Il nostro team, con la sua competenza e professionalità, controlla quotidianamente ogni fase del processo produttivo. I nostri esperti eseguono periodici controlli e assaggi per garantire alla nostra clientela la massima qualità delle birre. Al prossimo episodio Al prossimo episodio Al prossimo episodio